Bene ragazzi, vi faccio questo video per chiarire un po' questo degli articoli partitivi. Sì, perché? Perché bene, vedo che a seconda della richiesta di alcuni di voi, vedo che non è restato chiaro, ¿sí? El concepto por ahí no ha quedado muy claro, por eso vamos a hacer. Vi invio questo video. Scusate, sono le vacanze, ma poi lo vedete quando voi vogliate. Bene, cominciamo da capo, dagli articoli in generale, sì? E prima di tutto, vediamo che le parole, a seconda di come cominciano le parole, avremo un articolo, useremo diversi articoli. Questo sarà importante in futuro. Vediamo che voi già sapete che il plurale delle parole si formano, ad esempio cambiando la O per una I, o al singolare bambino, singolare bambini molti, figlio, singolare uno, figli molti. E le parole che finiscono in E al singolare, I al plurale, cane, cani. Come queste parole, se voi vedete, cominciano per consonante, poi segue una vocale, o nel caso di fratello sono due consonanti ma suonano insieme, fra, non si può dividere il suono, l'articolo sarà il bambino, il figlio, il fratello. Como digo los niños, los hijos, i. ¿Mm? Il bambino è il niño, i bambini, los niños. Poi ci sono delle parole che cominciano per vocale. Stiamo parlando sempre del maschile, vedete, del maschile. Amico, albero, uomo. Come sempre, la O diventa I, amico, amici, albero, alberi. Ma qui le parole non cominciano per consonante, cominciano per vocale. Allora, come dico el amigo, el árbol, con la L apostrofo. Y se dice como se pronuncia como si fuese un'unica parola, l'amico, l'albero. ¿Cómo digo los? Ya no pongo I para decir los. En estas palabras, para decir los, pongo gli amici, gli alberi. Ma ci sono altre parole, sì, che cominciano per consonante, ma è una S più un'altra consonante, come spagnolo, studente, svizzero. Parole che cominciano per Z, per Y, che in italiano, ricordate, suona come una I, yogurt, o gene, gnomo, gnocco, sebbene noi mangiamo sempre in plurale, come sempre plurale I, se sono più di uno. Ahora, ¿cómo decimos el español, el estudiante? Lo. Con tutte queste parole che cominciano per S più un'altra consonante Z, X, che non la puse acá, Y, GN, que es ñ en italiano, lo spagnolo, lo studente, lo zio. Estas tres formas tenemos para decir él, a seconda di come comincia la parola que acompaña, ¿sí? Y acá para decir los también va a ser gli spagnoli, los españoles, gli studenti, los estudiantes, gli zii, los tíos. Yogurt non cambia perché? Perché è una parola straniera, allora non cambia dal singolare al plurale, ¿sí? Vamos ahora con il femminino. Il femminile in generale finisce in A, bambina, figlia, sorella. Canzone, vedete che ci sono delle parole che finiscono in E, che al singolare alcune sono maschili come cane, altre invece come canzone, come luce, sono femminili. Plurale E. Y estas palabras que terminan en E
plurale I, más allá de que sean femeninas, ¿sí? La canzone, le canzoni, la luce, le luci, e quelle parole che finiscono in A, bambina, una, bambine, più di una. Le parole che cominciano per vocale, allo stesso modo che nel maschile, l'articolo sarà L apostrofo. L'amica, l'anima. Acá mettiamo amica, amiche. Fíjense que con amici cambia el sonido, pero mantiene la gramática, digamos. En cambio acá mantiene el sonido y agrega la H para que conserve el sonido, ¿sí? El plural, o sea, las, va a ser siempre le, no importa come comince la parola, sempre le. E tutte queste parole che al maschile, come spagnolo, studente, zio, era richiedeva un articolo speciale, che in questo caso era lo, per il femminile continua ad essere la. Vedete sempre la, non importa come comincia la parola, tranne, es decir, excepto, quando la parola femminile comincia per vocale. ¿Sí? Y el plural sempre le. Estos son artículos determinativos. Si yo digo il bambino, io so di che bambino parlo. Se io dico i bambini, o parlo di tutti i bambini o di un gruppo specifico, io so di chi bambini parlo e la persona que me ascolta anche. Es igual que en español, ¿sí? Cuando usamos los determinativos sabemos a quién nos estamos refiriendo. Pero podemos decir un bambino, un figlio, un fratello, un cane. Y este un rende la parola, la cosa della quale stiamo parlando, indeterminata. Se io dico un bambino, è un bambino che io non conosco o che la persona che mi ascolta non conosce. Un cane, c'era un cane per strada, era un cane qualsiasi, io non so che cane era, di chi fosse quel cane, non conosco il cane, è un cane qualsiasi. Con las palabras que cominciano per vocale, anche un, porque un termina en una consonante, un. Invece con le parole che porterebbero l'articolo determinativo lo, en vez de decir un, es uno. Uno spagnolo, uno studente, uno zio, uno yogurt. ¿Cómo hacemos el plural? ¿Cómo yo digo uno spagnolo, uno qualsiasi, uno che io non conosco? Allora se io voglio indicare unos, algunos, che in italiano sarebbe alcuni, un numero indeterminato dei bambini, unos niños. Io dico dei bambini e io non specifico né quanti bambini siano né se sono conosciuti o no, sì? È inespecifica e non è neanche precisa, non indica la quantità. Perché allora era importante questo degli articoli determinativi? Perché a seconda dell'articolo determinativo che porta la parola, io metto de davanti e formo questo dei. Io dirò dei cani, ci sono dei cani per strada, ci sono dei cani, hay unos perros. ¿Cuántos perros? ¿De quién son esos perros? Non dice nulla perché è indeterminativo, non preciso. Se io dico
degli amici, sono andata con degli amici, unos amigos, no dico quanto son, è una quantità inespecifica. La persona che mi ascolta non conosce i miei amici, per questo io dico unos amigos. La persona non li conosce, non dico quanto ci siano, uso questo degli, che es un partitivo, si chiama un articolo partitivo, perché? Perché non indica la totalità di amigos. Se io dico sono andata con gli amici al bar, vuol dire todos los amigos o todos los amigos de un determinato gruppo, ma fa riferimento a una quantità che sia io sia la persona che mi ascolta sappiamo di chi stiamo parlando e più o meno, o sea, se io dico sono andata con gli amici, con los amigos, è un insieme, un conjunto che conosciamo. Degli amici è in specifico, sia che non indica né la quantità né l'identità degli amici. Posso parlare anche degli spagnoli, ci sono degli studenti in aula, hay algunos estudianti, ma io non specifico chi siano, non specifico l'identità degli studenti, nemmeno neanche il numero. Questo sono partitivi. Partitivi perché indicano una parte del tutto e sono totalmente inespecíficos, ¿sí? Fíjense que si yo quiero indicar o dar una inespecificidad de algo al singular, uso un cane. Io non so che cane sia, non dico che cane sia ni di chi sia questo cane. Uno spagnolo, uno qualsiasi, uno studente. Chi è questo studente? Non lo so, no determino, o sea, non lo identifico. Con il femminile è lo stesso, io dirò una bambina, una sorella, una canzone, in specifico, una canzone, non dico la canzone, se io dico la canzone italiana mi riferisco a proprio la canzone italiana, ma se dico una canzone è una canzone qualsiasi, che può essere italiana, ma non dico quale canzone sia. Poi con le parole che cominciano per vocale metto l'apostrofe perché una finisce in A, un'amica, un'anima e poi un'altra volta una spagnola. Che spagnola? Ma una qualsiasi, una studentessa. È arrivata una studentessa o c'è una studentessa che chiede per te. Hay una estudiante que pregunta por vos. Una, io non la conosco, non la identifico, è una qualsiasi. Con el plural, fíjense, es le, el articolo determinativo, io dico delle. Metto il de davanti e qui raddoppio la L. Se io dico ci sono delle bambine o sono venuti oggi delle bambine, unas niñas, abbiamo cantato delle canzoni, unas canzoni. Quante canzoni abbiamo cantato? Non lo dico. Quali canzoni abbiamo cantato? Non lo specifico. Delle. Fíjense ahora que todo esto que yo puse acá, todos estos sujetos, son numerables. Bambino, io posso dire un bambino, due bambini, tre bambini, cinque bambini. Con alberi lo stesso, un albero, due alberi, cinque alberi, 10 alberi. Io qualsiasi di questo lo posso contare a unità, los puedo ir contando por unidad. Ma
vamos a ver ahora de estos que son plurales, dei, degli e delle. Se noi vediamo adesso, son las mismas palabras o son las mismas palabras que están o que se conocen o que hemos estudiado como preposizioni articolate. Ricordate che quando noi abbiamo studiato le preposizioni, se dopo la preposizione di, a, da, su e non mi ricordo qual era l'altra, segue un articolo determinativo, io non posso mettere le due parole separadas. Io metto di più il e formo del. Non posso dire la festa di il padre, è la festa del padre. Come anche accade in spagnolo anche diciamo la fiesta del padre, la festa del padre. Pero si a di segue lo, es dello. Vedete che la i diventa e, dello. Ad esempio, è la festa dello studente, è la fiesta del studiante, dello studente. Ma questo con il significato di preposizione articolata, es decir, del o della, que en español es separado, de los, que en español es separado de los, o de las. Porque estas palabritas que hemos visto, en este caso como partitivas, tienen esta otra función como preposición articulata, ¿sí? Indicar de, la, de o del, de las, de los, como en español. Es decir, poseso o indica argomento di qualcosa. Per esempio, è la festa dell'amicizia, dell'amistad, dell'amicizia. Io dico l'amicizia es la fiesta de la amicizia. Acá no está cumpliendo una función de artículo partitivo, sino que está dando una especificación. Es la fiesta. ¿De quién es la fiesta? Es del padre, es de la amicizia. Questa casa, di chi è questa casa? È dei nonni. Questo possesso è la casa dei nonni, de los nonos, dei nonni. Yo diría i nonni, dei nonni. Ricordate che di cambia a e, dei nonni. È la bandiera della Germania, es la bandera de Alemania. En español no ponemos en artículo, pero sí en italiano, della Germania. È la bandera degli Stati Uniti. Qui possiamo dire sono le isole delle Maldive, ¿sí? De las Maldivas. Este es uno de los usos y de los significados de estas palabritas que son preposiciones articulates, que pueden especificar de qué estamos hablando, ¿sí? O de quién es la cosa de la cual estamos hablando. Aquí, en estas frases, no están cumpliendo una función partitiva, sino que están siendo usadas con este otro significado. Definir o especificar de qué cosa o de quién. Pero estas mismas palabritas, como hemos visto nosotros en estas clases, pueden ser usadas o tener otro significado, que es el de indicar una quantità non precisa, es decir, ser utilizados como artículos indeterminativos o partitivos. La cuestión acá es que en el cuadrito anterior, como nosotros estábamos hablando de cosas que podíamos contar por unidad, biscotti, tortellini, libri, bambini, cani, cosas que o personas o sujetos que podíamos contar y decir
Un bambino, 2, 3, 4 bambini. Un cane, 2, 3, 4 cani. ¿Sí? Entonces yo, si no lo quería determinar, si en vez de decir due cani, bueno, yo veo que hay un grupo de perros y yo digo dei cani, unos perros, ¿sí? Si yo veo un grupito de estudiantes, pero no me pongo a contarlos, bueno, è un gruppo, sono degli studenti, ci sono degli studenti nel parco che stanno studiando la lezione. Ci sono delle amiche, oggi sono venute delle amiche a casa mia, unas amigas. ¿Ven? Es una función diferente a la anterior, ¿sí? Estos, los plurales, los vamos a utilizar, ¿sí? Como partitivos con elementos que se pueden contar por unidad, ¿sí? Ho comprato dei biscotti, ho fatto dei tortellini, quanto? E non sé, non los conté, che sé io, dei tortellini. mm? Degli spaghetti, ho mangiato degli spaghetti, che he comido unos spaghetti, quanti? Non sé, non los conté uno por uno. Tienen esta función, los que son plurales, dei, degli, delle. Pero, estos otros que son al singular, fíjense que los artículos están al singular y el apóstrofo o la indican cual cosa al singular. Yo lo voy a usar con elementos que no se cuentan. ¿Por qué? Porque son granulados, como azúcar o café. Allora, se io quiero decir un po' di zucchero, posso dire bene, le metto dello zucchero al caffè, un po' di zucchero, o aggiungete un po' di zucchero al sugo perché per togliere l'acidità del sugo. Agregar un pizzico, un po' dello zucchero, un poquito de azúcar para sacar la acidez. O aggiungere o mettere dell'acqua. Yo no mido quanta cantidad dell'acqua pongo nella pentola, metto dell'acqua, dell'acqua nella pentola per far bollire i tortellini, i tagliatelli, che ne so. Poi aggiungo della pana. Quanta pana? Non lo so, un po' di. Allora, questo è con tutto quello che non è misurabile, sì, che non è contabile. Non posso io dire ci sono dei cani per strada, però non posso dire c'è del cane, perché del cane es un poco del perro y no, o está el perro entero o no está. ¿Sí capisce? Todo lo que sea contable, si yo quiero decir algunos, voy a usar estos, los plurales. El singular es para todo aquello que yo lo puedo dividir, que yo uso una partecita nada más, ¿sí? Como todo lo que es granulado o líquido. ¿Sí capiche? Bueno, lo estoy mandando así para que ustedes lo tengan, digamos, más claro. Por ejemplo, si yo digo la ragazza, plural, le ragazze. El corneto, i cornetti. Pero si yo no conozco, si yo digo la ragazza, io la conosco, la persona che mi ascolta la conosce. Se io non la conosco, io dico una ragazza, è venuta oggi una ragazza. E se vinieron dos o más, un gruppo, sono venute delle ragazze o ci sono delle ragazze, unas, che io non conosco e che è inespecifico. Un cornetto, ho mangiato un cornetto, ho comprato un cornetto, con il prezzo d'oggi compriamo un cornetto. Però se siamo
all'inizio del mese e abbiamo un po' di soldi, compriamo dei cornetti, nos damos ese gusto y compramos dei cornetti, unas medias lunas. ¿Cuántas? No sé, qué sé yo, 5, 6. Bene, l'oliva, le olive, l'orologio, gli orologi. Un'oliva, ho messo un'oliva, un orologio, vedete che un'oliva porta l'apostrofo, sì, perché è femminile, e il maschile non porta l'apostrofo davanti alla vocale. Si yo puse algunas, delle olive, algunas, no las conté, unas. Y degli orologi, sí, bueno, y algunos relojes. Ahora, ricordate que con le cose non numerabili, porque todo esto yo lo puedo contar. Yo puedo tener, si yo quiero, cuento le olive che ci sono lì. Y si no quiero contarlo, digo delle olive. Pero las puedo contar si quiero. Ahora, hay cosas non numerabili, come ad esempio il latte, aggiungo del latte al caffè. Quanto latte ho messo al caffè? Non lo so, un ciorrito, un filo. Metto dello zucchero al caffè. Quanto? Bene, 2 cucchiaini. Quanto zucchero c'era? Non lo so, dello zucchero. Metto dell'acqua in pentola, aggiungo della panna, un po' di. Sono tutte cose che non sono misurabili facilmente. Io prendo un cucchiaio, metto un filo, se un ciorrito. Per questo il singolare dello, del con apostrofo, della o del quando è femminile. Ricordate che este del y este del es igual, ¿sí? Davanti. Lo userò con tutte quelle cose che non sono misurabili, ¿sí? Metto dell'acqua, per esempio, o dell'olio, o del latte, del caffè, dello zucchero, todo quello che non sia così misurabile. Entonces en esto, fíjense que latte, zucchero, agua, panna, está el singular, porque yo pongo un po' di y esto está al singular, mientras que no, para, esto estaba al final. Mientras que con le olive io posso dire delle olive. Olive está al plural. Si quiero las cuento, si no las quiero contar dico delle olive, pero olive está al plural, orologi está al plural. E questo con le ragazze anche, yo digo una ragazza o delle ragazze, pero ragazze está al plural. Cornetti, dei cornetti, ¿sí? Está al plural, ¿sí? Mentre che l'altro, quando io parlo di qualcosa che non è misurabile, come il caffè, l'olio, l'acqua, appare come singolare. Latte, zucchero, non zuccheri, non acque. Tutto questo al singolare. Bene, spero che ci sia un po' più chiaro.